Prenno dietro Prenno dietro e basta No, anche quando davanti Davanti appena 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 E qui dobbiamo scendere Prenno dietro e altra Prenno dietro e altra metti giù questo di piedi bravo così allora è solo qua in piedi tienila eh così bravo appena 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 bravo bravo lenta facendo dai che si è ammazzato dai ragazzi andiamo andiamo via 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 andiamo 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 La propria strada. La propria strada, la propria strada. E' la propria strada. E' una pratica. Vai! Basta lui eh! Per quel momento. La rica sempre! No! Il mondo è dentro! Stai stop! Stai stop! Stai stop! Stai stop! Stai stop! Darfaii ce stanco. Darfaii ce ne devo fare. Grazie a tutti. Vieni dietro. Paukso, vieni dietro, vieni dietro. Dietro. Pauk, stai. Pauk, stai. Pauk, stai. Pauk, stai. Pauk, stai. 4 4 4 4 4 5 5 5 6 6 6 7 7 8 9 9 9 10 10 10 10 11 11 12 12 12 12 12 13 14 15 15 15 15 16 16